Suona chitarra, suona, della Libia ti vuoi contare, dei soldati che vanno a crepare e con bestemmie cantano così. Ah, perché bestemmiano i soldati? Sì, sì, i soldati bestemmiano moltissimo, bestemmiano e cantano contemporaneamente. Oh, Giolitti, Giovanni Giolitti, chi è Giolitti? Giolitti è il capo del governo con le scienze parlando. Stai facendo il peggioro dei delitti, ehi, tu ci mandi a Stelibia a morire, perché il Banco di Roma lo vuol. Cos'è il Banco di Roma? Eh, il Banco di Roma è una cosa un po' privata. Stai attento che adesso ti racconto quant'è privato il Banco di Roma. Suona chitarra, suona, il Banco di Roma è roba del Vaticano, che in Libia c'è ricchezze da sultano. Ma i Beduini sotto i turchi sono tenuti, e il Papa li vuol tutti liberati. Viva la libertà, liberati dal tucco d'Irano e dalla roba che ci hanno. Ah, perché i Beduini hanno pure della roba? Eh, sì, certo, i Beduini hanno vagoni di roba, magazzivini di roba. Però adesso il Vaticano ha preso tutto in appalto. Stai attento che adesso ti racconto l'appalto. Miniere di zolfo che ce l'ha in appalto, e miniere di zinco che ce l'ha in affitto, la pesca delle spugne e il monopolio che ci ha. E tu, Giolitti, Giovanni Giolitti, del Banco di Roma tu auguri i profitti. Per ogni soldato che mandi a crepare il Banco di Roma, quanto ti dà? Dai, dai, su Giolitti, non essere timido. Racconta quanto ti dà il Banco di Roma per ogni soldato che mandi a crepare. Su, su, Giolitti, non essere timido. Suona chitarra, suona. Cosa dirà il nostro soldato? Una volta che sei arrivato, soldamore, soldamore, a conquistare. Cosa dirà il nostro soldato quando arriverà sul soldamore? Il nostro soldato, quando arriverà sul soldamore, dirà un sacco di cose. Stai attento che adesso ti racconto. Cosa dirà il nostro soldato? Oh, quando arriverà sul soldamore? Oh, quanta sabbia sta libia di merda. Ci avevano detto che l'era un giardino. Oh, oh, oh. C'abbiamo sede, non c'è un fontanino. Per vedere acqua, ci tocca fisciare. Certo fisciare, non mi avienge un gotto. Governo porco, anche quello mi hai rotto. Oh, oh, oh. Sti generali, figli di Troia, ci gridano Savoia. All'attacco si va, ci gridano Savoia. All'attacco si va, ci gridano Savoia. Sono morto.